Eeeh, ciao a tutti ragazzi, non compro i gamer, andiamo qua insieme a Sick Blackstar E oggi reagiremo al... Chiamate il 118, chiamate il 118, chiamate il 118, chiamate il 118 E oggi giocheremo a un gioco horror, si chiama Bananikmer A fine video trovate il codice, dai zitto Ed è un gioco di banane, dove praticamente dobbiamo scappare da una banana assassina E dobbiamo salvare il piccolo Francesco e Niccolò Esattamente, perché adesso vi spiego cosa è successo No, lo dovranno scoprire Praticamente, ah no, ma praticamente perché noi abbiamo... Eccoci qua, shopter banane Dai, puoi stare zitto per favore Noi dovremmo scappare da questa banana cattiva con le palle Eccolo qua, il nostro Sick Blackstar inizia Eccoci qua Ora interagiamo Ed eccoci qua nella casa Allora Ho trovato Niccolò, eccolo Eccolo Niccolò Niccolò Ciao Niccolò Oh mio Dio Non mi sento Fai un po' di elucinazioni Ho visto qualcosa Non so che cocco Banana camminante Ah non lo vabbè starò sognando Chi è? C'è un'altra banana camminante No banana Banana camminante No No Per poche energie Però almeno abbiamo una torcia Ragazzi Era tutto un brutto sogno Ma quando il sogno era il fratello di Niccolò è già in Francesco giusto? Ma se avevo visto bene in teoria era quello E lì c'è ancora di nuovo lui Raga ma quello lì E non è il fratello di Di Cos'è? Di Niccolò È il fratello di Niccolò e Francesco Francesco Niccolò Niccolò Sta baciando Niccolò Oddio No No Dai Gianmarco Ok Gianmarco sembrava Oh no Guarda cosa ne ha fatto Niccolò Povero Niccolò Guarda cosa ne ha fatto Ne ha fatto una macchia nera Anche lì Guarda Guarda Questi sono segni di dolore di una banana Sono segni di dolore Povero Scusa Adio Niccolò Non ci credo Ho paura io Io ho paura Tieni la manina Cosa c'è qua? Magari il fratello ha sfondato questa porta Per scappare Bene sono abbastanza sicuro Sai che dobbiamo andare per di qui? Oh Che schifo C'è un odore di puzza di banana muffita Cos'è questo? Ho la banana dentro la batteria sicuro Cosa? Ma come ha fatto a diventare così il fratello di Niccolò E di Francesco Ma ha fatto? Non lo so Ma io ho paura Ah! È appena caduto un lampadario Ok Tutto normale Tutto tutto normale Ho un brutto presentimento Un bruttissimo presentimento Ho tanta tanta paura Qui ha questo Oh mio Dio Aiuto Sono preso un infalto Aiutami Aiuto Oh no Oh no Oh no La banana C'è ancora una banana Oh no Oh no Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Entra entra Apri Oh mio Dio Rimasto là Oh no Fattene via Gianmarcesco Non so cosa lì sia successo Gianmarcesco Ma sia una Ma sono sicuro che è una bruttissima cosa E che non voglio neanche sapere Aspetta Ma potresti tirargli la chitarra che hai dietro Così tipo lo uccidiamo forse Mamma mia Giuro c'è una puzza di banana marcia Ok Uff oddio Un'altra vento Mamma mia che ansia giuro Io ho paura Ah Cosa c'è lì? Ci seguite fin qua Oh no Scappa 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 Apriti Apriti Oddio Apriti Apriti La casa C'è una posta No No Cabra Sei morto? Non ci credo Sono rimasto da solo E adesso come farò? Cobra Ecco ti Devi scappare Levati però Sì però farò se non ti levi Perché Nicolo ha fatto una roba del genere a noi? Perché l'abbiamo dovuto risultare? Me ne pento io che abbiamo fatto quello Me lo giuro Me ne pento di tutto Oh mio Dio Ce l'hai fatta Che fortuna che ce l'hai fatta Bene Vieni Cobra Finalmente sei ancora qua Bene Nico Francesco È lui Francesco Io quello l'abbiamo già visto prima Francesco ciao Ciao Franci Io non mi sento Io non mi sento Mio Dio ancora? Però mi hanno dato un baby bell Questa volta bene Vabbè Oddio Oh dai Sono solo una bambalena Vai scavalchiamo Una bambal Vai scavalca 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 muro Cacca muro No però io ho paura Non voglio morire Blo Blo Io non voglio morire Ti prego Sono solo una banana ghiacciata Siamo due banane ghiacciate Abbiamo tanto Tatto freddo Quello è? Francesco di nuovo Eccoti Francesco Dove è Francesco? Mamma mia Non ci credo Abbiamo ritrovato Ma scherzo No no Fermo Guardati indietro C'è la banana che sta mangiando Gian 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 Marco Oh mio Dio Francesco Francesco Eccoti qua Finalmente Ci abbiamo trovato Era un brutto sogno Ah ma loro perché siamo ancora qui Ho paura io bro Oh no Ah nasconditi Nasconditi qui Che cosa potevo fare? Non ci vede lui Vero Oh ecco Scappa scappa Veloce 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 Oh no Vai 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 Ma dove vuoi? Attento Attento Sto per morire Non morire Non puoi morire Non puoi morire Bro Oh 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 Dov'è? Bro paura Eccolo Dai La fine Io ce l'ho fatta Vieni veloce Dove sei? Ce lo sto facendo Ce la posso fare E' la tua torcia questa Eccoti Sì Dov'è la fine? Non capisco Non sta più arrivando la banana Che fortuna Oh mio Dio Dobbiamo Gian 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 Francesco Non so cosa gli sia successo È diventato cattivo E sto mangiando le altre bananite Persino noi che sono ghiacciate Che dobbiamo essere riscaldati Nel microonde Questo lo spazzo per Bibi C'è la giraffa C'è la gilafina Ciao gilafina C'è la zebrina Ciao gebrina E c'è anche un pezzo di me Aspetta no Stai fermo Aspettami Aspettami Cammina piano Ho paura di morire No dai Cammina piano Ti prego Dai ti prego Vai piano Oh che paura Maledizione Oddio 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 non ci credo Francesco